Buonasera a tutti, mi presento, mi chiamo Paolo Catalano e sono qui per fare un provino, nella speranza che vi piaccio e che mi date la possibilità di potervi dimostrare quello che so fare. Grazie. Abito a Triscina, strada 105, numero 8. Sono un vecchio scapolone e quelle belle e ricche da me hanno buone possibilità di potermi conquistare. Possono essere pure brutte, bruttissime, con la panza, con l'immo, con la barba, senza capire, quando parlo sputano, pure sanno i denti sistemati, pure sul dentista ci si chiama un ponte e tutta la gente di questo mondo a farlo, bisogna di questo ponte e ci puzzato come se una bocca aperta che sono ricche. Forse sono un po' diciamo imbarazzato. Comunque se devo continuare posso continuare. Allora cosa devo fare? Devo continuare, posso cantare una delle mie canzoni. Io scrivo testi, io sono un cantautore, diciamo un misero paroliere, e scrivo testi, che testi? No testi taglio, testi di cipolle, testi di capolifiore, testi di capolicapucce, testi di capoli incavolati, che un cavolo se mi fanno incavolare. Dunque mi auguro che mi date la possibilità per potermi esibire, per dimostrarmi quanto valgo, anche se ho 66 anni, però dico alle vecchie mi potrei passare il tempo. Io resto obbligato in ogni caso. Mi fa piacere se mi fate sentire, vi saluto a tutti, grazie a tutti. Sentite, sentite che è successo alle montagne, in Naredo un cordo portava saregni, un ruspetello sceppava sparagogne e la giuranetta imbastava lasagne. E la buffetetta che era bella quadrata, mia figlia l'aveva fatto zita, con un rospo sicco dopo trapezzuta, con ogni 7 anni a birrazzita. E le peruccelli della zanina la sicca, con l'ucraino che caricavano acqua, ne esce lo babbaluccio sotto la rocca con una scurnata smente che era macca, vita mia. No, non ti fermare, no, non mi lasciare, no, non ti fermare, no, non mi lasciare. Oh yeah.